La compagna Vandal, che viene da Guernica, vuole rivolgervi la parola. Uomini e donne di Villa Ramiro, è meglio morire in piedi, che vivere in ginocchio. I fascisti, i fascisti che non raso il suono Guernica, senza poter distruggere l'albero della libertà, vogliono prendere Villa Ramiro, ma Villa Ramiro sarà la tomba del fascismo, del despotismo, delle classi privilegiate. Uomini e donne alle armi, e quelli che non l'hanno, le ruberanno agli amici morti. Tutti dovranno essere pronti a lottare con il coltello in mano, e a gettare olio bollente sui nemici del popolo, e che i bambini aiutino a fabbricare le barricate. Quelli che non hanno fede nella vittoria, sono dei vigliacchi. Brava! Gli uomini, gli uomini che hanno distrutto gli abitanti della città di Guernica, con il ferro e con il fuoco, non potranno mai governare Villa Ramiro e la Spagna. Ogni casa, ogni casa sarà una trincea, ogni quartiere un circolo di ferro e di fuoco. Alle armi, popolo di Villa Ramiro, il mondo guarda Villa Ramiro, non passeranno! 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 Compagni, c'è un messaggio per voi La Spagna sta con Villaramiro Villaramiro è la bandiera della Repubblica Resisti popolo eroico di Villaramiro Villaramiro è la bandiera della Repubblica Escrivo questa carta che non arriverà, quizà, per colpa dei guardiani Che non arriverà, quizà, per colpa dei guardiani Amigos encartellati, lo dico chiaramente Amigos encartellati, lo dico chiaramente Io non sto in questo mondo per robare a los pobres Io non sto in questo mondo per robare a los pobres Io sono un clandestino, la guardia civile lo sape Io sono un clandestino, la guardia civile lo sape E se non mi asesina, vostra telda destruiremo E se non mi asesina, vostra telda destruiremo La injusticia in questa terra pronto ya sarà vencida La injusticia in questa terra pronto ya sarà vencida E il pueblo starà di piedi come l'arbo di Guernica E il pueblo starà di piedi come l'arbo di Guernica E il subjects gratuito C Agreste Grazie.